sempre caro mi fu quest'ermo colle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude ma sedendo e mirando in terminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi e profondissima quiete io nel pensier mi fingo ove per poco il corno si spaura e come il vento odo stormir tra queste piante io a quello infinito silenzio a questa voce vo comparando e mi sovvien l'eterno e le morte stagioni e la presente e viva e il suon di lei così tra questa immensità s'annega il pensier mio e il naufragar m'è dolce in questo mare è sempre lo stesso video ti è piaciuto fammelo sapere lasciando un like un commento iscriviti al canale e nella descrizione del video troverai tutte le informazioni per potermi seguire su instagram o su facebook grazie e al prossimo video